Ciao, sono Andrea Tarrico. Anche io, come voi, guardo Swimming Channel. Sono Giulia Gabrilecki e anche guardo Swimming Channel. Brava, complimenti. Ciao, sono Giacomo Ferri e anche guardo Swimming Channel. Sono Ambra! Ciao, sono Andrea Michel Tarrico e anche io, come voi, guardo Swimming Channel. Ciao, mamma. Sono Ambra. Ciao, sono Corrado Sorrentino e io ho Swimming Channel. Vai, vai. Guarderò Swimming Channel. Ciao, sono Ambra Esposito e anche io guardo Swimming Channel. E chi se ne fotte? E no! Ciao, sono Riccardo Maestri e anche io guardo Swimming Channel. Io invece sono Swimming Channel e sto guardando tutti voi.